Le tubature rotte Bene signor Oggy Le sue tubature sono aggiustate Ok grazie ecco i soldi Arrivederci Ok abbiamo fatto un buon lavoro Mario Andiamo Andiamo a casa Ah se l'abbiamo rotta di nuovo pezzi di merda Bene ragazzi Adesso guarderemo una televisione in santa pace Drin drin Chi è che bussa a quest'ora? No è il telefono Rispondo io Pronto Salve signor Luigi Ho le tubature rotte Sono Spongebob Chi è Luigi? E' un Spongebob Quello che la vuole lucrarsi i crab Ah e che è successo? Ha detto che si ha rotte le tubature Pur essi ci mancheve E va bene Ci vediamo dopo E voi due fate bravi eh E pure tu Todd Eh pur Todd aveva avviato a fare un stronz Eh chi ha detto il suo stronz? Nessuno Andiamo Luigi Ding dong Siete arrivati Ecco Allora Spongebob Come va? Eh bene C'è il tubatore rotto Miau Tranquilli Aia E' solo Gary A me mi ha fatto male le dita E' solo Gary Allora Aiutami a accompagnarci Sì allora Venditi nel semiterrato Quanto è buio qua Qua si è rotto Se guarda qua Tutto spezzato Qualcuno Qualche Persona L'avrà Sabotato Qualcuno Ha masticato E qui ci vuole I nuovi nuovi tubi Luigi Eh Gary E' stato Gary C'ha i denti sporchi Di tubature E come lo sai Spongebob E guarda i denti Ma da quando buzza Mai Non devi portare Per te a rinari Guarda i denti Gary Dopo si va a lavar i denti Aspetta Se è stato Gary Fammi La pola Sì vabbè Ma noi stiamo giocando Amon Gas Quindi Vado a prendere la limonata Se non è stato Gary Che è stato? Boh Non ne ho idea Ecco A che si possono fare queste tubature? Ehm Dobbiamo andare In un attimo al furgone Cazzo Quelle tubature Sono rottissime Vediamo nel furgone Vediamo se ci sono avanzate Tutte le tubature Sempre nell'abitura Che facciamo Come noi due Prendi la scatola Dele tubature Prendi quelle Tu ci sono Guarda Queste sono le tubature D'acciaio Marvis L'ultima marca Ti piace Marvis Perfetto Ehm Quando sono spaccati Luigi ti ricordi? Eh mi sa Sono spaccati 12 piccole E 5 grosse Vediamo Diamo un'occhiata Sta uscendo l'acqua Sta uscendo l'acqua Si sta allagando Già Non è possibile Dobbiamo correre Eh l'acqua Guarda Aiuto Perfetto Perfetto L'acqua Ah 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 vero Sono una spugna di mare L'assorbo Aia Vado un attimo Vado un attimo Buon mio Buttala a casa Di squidi Ah Nel frattempe Che hai talubani Vedemme che è successa Ec Guarda Luigi Non noti qualcosa Si guarda un altro tubo rotto Un altro Guarda qua è rotto pure la manovella Per l'acqua È rotto pure la manovella dell'acqua Eh Luigi Guarda Anche il lavantino Oltre Lucia Hai sabbiato Che scatuta la pipì Lucia Che è schifo Ma è arrivata tutta la piscian gol No Luigi Corri Corri Sipo Bob Non tornare a casa Perché Perché si è allagata l'altra volta Aio Eh ciao Volete giocare con me Non abbiamo tempo Dobbiamo giustare la casa di Spongebob Oh ma che cazzo è il suo casino Stingo a fare lezioni di clarinet Abbiamo un problema per la casa di Spongebob Capat Si sono rotte le tubature Eh che cazzo mi frega a me Fatemi una casino Capito? Fatemi una casa E tu a te la casa Posso darvi la mano ragazzi? No non serve E te torna a casa tranquillo Hai notato qualcosa la panza di Patrick? La panza di Patrick? Mmm Aspetta Ehi Vai a casa sua Va bene Tu pensa a Spongebob Ehi Senti un po' Patrick Eh? Sotto l'ombelico Non ti dà fastidio a qualcosa? Che cosa? Spongebob Vieni Spongebob Eh eh cominci a fare quelli là Eh Visto che siete amici da Da quanto? Da quando siete amici? Eh da quasi 20 anni Puoi dare un'occhiata? Non sono un dottore Dentro l'ombelico Ci sta un tubo rotto Ah che schifo È tutto sporco Proposto dei tubi Ah Puglio dei tubi Di tubature notte Oddio che caos Perchè non me l'hai detto prima? Luigi Perchè mi stavo ficcando un tappo nel culo Un attimo Sono impegnato Ma che schifo Noi Luigi Ma sai che qui su c'è un tappo nel culo? Eccos Emo chi si ficca adentro a piedi tubi? La lumaca Mau Neanche Gary ci riesce Emo Lo so io che ci riesce So io che ci riesce Eh beh Perché mi sei portata a ecche? No Sai chi ci riesce? Plankton Plankton è così piccolo Si può riuscire Plankton? Ora vado a chiederglielo Colton bucket Vado Dobbiamo provare un altro piano per la formula E cazzo vuoi tu? Mi serve il tuo aiuto Che aiuto? Per togliere cose che è patrica Tutte attaccate al corpo Uuuuuh Non voglio andare all'ospedale E perchè li chiedete a me? Perchè dovresti rimuovere la cosa Che è stato ficcato dentro l'ombelico Ma che schifo Falla a chiedicruci in giorno di Kreb Chi si dette? Chi si dette? Ehi mister Kreb Aiuto a rimuovere le cose che c'è nell'ombelico Patrick No E dai soldi Sono noi dipendenti che posterà male E poi Dei pagare Allora chiedo a Oggie Ecco i soldi Ah grazie Ma in e ne faccio Chiediamo a Oggie Oggie Puoi dare un'occhiata al blomelico di Patrick Che cazzo è? Tutte le tubature ci stanno Come cazzo ha fatto a ficcare la tendra? Ma è impossibile che non c'è nessuno Che possa salvare Patrick Ha preso i tubature Gli scarapaggi Oh Ma aspetta Sono vivo finalmente Gli scarapaggi però non ci vanno nida A chi ha preso il scarapaggio? Ehi E dammi le mie tubature Oggie Ma che stai facendo? Dai Piem Piem Sì tre bastard Oh ecco Dov'erano finiti I miei tubature Ma questo è il tuo SpongeBob? È vero Ma questo è il tubo Del lavandino Grazie mille Oggie Arrivederci Cazzo è ma Oggie Tubature Un'altra volta Allora Com'hai? E ci siamo riusciti Eccole Queste sono i tubature Del lavandino Lavandino Aia E mo che ci va? E questo è su del cesso E questo è del bidet E mo che ci va sotto? E io Non voglio entrare Tutta quella puzza di pipì Che ci vuole sopra tutto Chi è già sporco? Tu Ci vuoi tu? No Io non ci voglio entrare Allora niente funghi scatto E va bene Dammi il coso Il sub Sennò come faccio ad andare sott'acqua? No A potto Il primo è stato risolto Luigi Come ti senti? Come ti senti? Come ti senti? Bene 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 nel male? No Male Che tutta la puzza di pipì Come dovrei sentire? Il pensiero è buono A proposito Ho riparato tutti i tubature E mo chi ci manca? Quelli di Patrick? Sì Sì è vero Ma Quelli di Patrick Sono tutte fatte di sabbia Tutti di sabbia? Ma l'abbiamo venito il nostro lavoro E le mie tubature Ma scusa Ma tu hai la sabbia Ma non hai bisogno di tubature Ah già è vero Io non ce l'ho di tubature Tu scema Ho fatto spiegato lui lo tempo SpongeBob Dove sei? Eccomi Luigi ha risolto tutto il problema Delle tubature Ah Va bene Ci vediamo Aspetta Non hai dimenticato qualcosa? Ah vero Ho preso i soldi? Ah non ce l'ho Me li ha presi Mr. Krab Torniamo subito Andiamo lui Sai sul furgone Sì Mr. Krab Ti smanito la moneta Dove? Grazie mille Eh eh La ritornate qua Sti strunci ragazzacci di oggi Grazie SpongeBob Grazie Ci vediamo Ah ma mi rilassi Ah le tubature Ah me ci cremo a chiamarle Mario Abbiamo un grosso nostro lavoro Sì e ma non voglio aggiustare nessuna tubatura Mario Per sbaglio abbiamo rotto le tubature Chi è stato? Noi due Voi due Eh anche Todd Todd? Gli sono detta Sai che stanno a fa? Gli sono detta La parte in questa tubatura La parte Alla fine Alla fine Landerot Luca Pensi che è stato Todd E ha detta qui Quindi chi è il bugiardo? Todd Allora voi due Rimanete dove siete Che non ce ne trate niente Stata S Sì? Eh sì Ah da colpatri tu guardisci Vi dispiace Noi siamo stanchi Sono le sette di sera Le tubature Le ripari tu No Sì Eh va bene Ma Todd Mi dovete pagare No questa è la casa nostra Che da pagare Dice una qua Ma fa culo Abbiamo finito il nostro lavoro E mo ci è ma che la sa Andiamo a vedere il partito